Tra venerdì, sabato e domenica si prevede, è una previsione per carità, ma circa 100 mm di pioggia. 10 centimetri d'acqua in un solo fine settimana. C'è preoccupazione per l'allerta meteo diramata nel pomeriggio di oggi dalla Regione Veneto per criticità idrogeologica nel bacino Piave Pedemontano e per criticità idraulica nei bacini Brenta, Bacchiglione e Alpone. Questa quantità che corrisponde a 100 litri di pioggia per ogni metro quadro di suolo, naturalmente in modo teorico, però anche pratico, e quindi è una quantità di pioggia che normalmente cade in più del tutto il mese di gennaio. L'ondata di maltempo inizierà nella serata di venerdì per poi intensificarsi in nottata. Sabato avremo il clou, una giornata all'insegna della pioggia, pioggia molto abbondante, e per domenica in gran parte ancora pioggia, poi il tempo migliorerà, diciamo un'attenuazione dei fenomeni nella seconda parte. Pioggia intensa che in quota diventerà neve. Tanta neve in montagna, la quota intorno ai 1000-1200 metri, poi ci si aspetta almeno nelle nostre Alpi anche 30-35 centimetri di pioggia. Preoccupazione per le piogge ma non per il vento. Il vento potrà avere dei rinforzi localmente dai quadranti settentrionali, ma non dovrebbe essere più forte di tanto, ecco, qualche rinforzo. Una perturbazione intensa ma tutto sommato di breve durata. E da lunedì addirittura è previsto il cielo sereno e quindi con un tempo più stabile. Attenzione però alle temperature che caleranno vistosamente. Per la prossima settimana invece avremo un paio di gradi, anche 3 gradi temporaneamente sotto lo zero, quindi avremo qualche gelata notturna anche in pianura.